SEMO BESSI, DRRRR, SEMO BESSI SK, SEMO BESSI, DRRRR, SEMO BESSI, DRRRR, SEMO BESSI BESTIANONI, SCINGO, DONA SEMPRE SIGUREZZO REVATTO, REVATTO OFFENSIVO DELL'AUCHI, TANTE CA CHI DI SARACA SI VISTONI I PATTITI SCOSTI E TIRAVANO D'UNNI E GHE All'ultimo sabbo risultatore spinge una palla mencera scianamente in conciutempo, Andugar, Garufo, 6 e mezzo Nel primo tempo c'è la fascia che è in piacere, piccato che non caga nudo, di pochi volte c'è la passata, si scanda a crustareare una reere Nel secondo tempo si mette l'accordo con tutti i raccattavallorostati, dopo ammucciare il pallone nel finale, sabbo in colla in linea Con il pallone c'è la rimbazza, andava a tutti gli ammi, MAMMOLIANO Per i gatti 6 e mezzo, ancora non ti spiego come i gatti possono fare due gol, e spazio che stavano facendo un tezzo Io che ho due handicap, il primo è che su due scanse gli gatti fanno aumentazione pericolosa e il gol matematico Il secondo è che io che ha luciato per chi ci arriva, usato le facce, riflessorato e non c'erano i gatti Nel finale ho ritesto il ripeto e spazza tutti i gatti che s'accia quando raggiunge i match ROO! Beggamelli, 6 e mezzo Manco tempo si acchiappa un ammonezzone con un coppio di anga che fa salutare nell'area 1 Dopo 2 a 2 ci risto ci sono giocampisti e attaccanti, facci dall'attacco, credo ci penso io E con tutto che ero 1 o meno ne abbiamo magari all'attacco LIDER! Non si è la 8 In pratica io cattizzino è contemporaneamente con un quarto attaccante Avvia Grosso una pesta all'auce a così, insi che danza, senza capire niente Si avvangò lontalini e nel secondo tempo fai chianare la squaccia di ghiando palla e pure in avanti FURIA CAVALLO RA FASCIA Ragazzi, 8 Carusicchi, partita cafici, non vede una palla, fa girare la squaccia, difende, conciasta, pronota un ristorante e pigri a mangiare la sira Crea l'azione e poi c'è a 2 SP che c'è appuntamenti su whatsapp dopo a cena con ci saudazzo San Giorgio Qui da menzo campo manco si indissi che ero meno inferiore da numerica Chissà se la stessa cosa si può dire un po' dopo scena A BETTINI LULLI 7 MINGA SORPRESA A FOMMI PAPO Io c'ho bella partita a PIDDATERO A quando fu l'ultimo che capivo che i grossi auti che la lilla non ne pigliava manco mezza Visto che ero scienziali erano gli auti domenici con tutta la digna E quindi c'abbia bello fittante la sotera e ci ristavano i te a rigridi A poi panza presenza e sostanza e quando fommo uno o meno si sdoppiava in 2 LULLI E GREG SCASSELA QUACCIO Ehi, non gli stai scattiato che a menzo all'era di rigore ci vai a sciusciare tutti i cittadini provocando un rigore Sacro santo Ora sicuramente c'erano con chi si è più una delle squalifiche per il combattamento antispottivo con l'aggravante della lato pesante Bello l'assistpo secondo gol A BICCIO CONNUTO CADERINI 7 Nella fascia sinistra si ricria a giocare Aiutato magari d'ho fatto con lo tazzino sinistro Passi che era la seconda partitera di Bologna che aveva mandato tutta la sua vita Signo del suo gol stagionale con un bello coppitesta che evidenzia un fatto che problemi con il potere non l'avevo solo uno oggi Non dico sempre Ma se ogni tanto la passasse non fosse male Ma lo parlo di chi è dodo KALIL 8 e mezzo A quando a segnare mai Non serve Ma chi c'è non c'è vanti è E chi non fa la mia cugnata con tutto che è 120 kg Ma uno meno per chi non fa nascere KALIL C'è un marito di tutti i colori Io O PRIMO Partecipa alla manovra e segna una doppietta fondamentale se non voleva avere qualche speranza di lavorare fra i primi A Iaddina che cammina si ritirà a CAUCAICHINA Faccone 7 Si ha dimittivo Basta un piccino che io che giostra Io non si è allo fice una sciamunita dopo la protezione che pareva che con him Non fice una sensazione decisiva Però non si ricria a tagliarlo Fu invece molto più utile quando resta a monumento e si spaccava una raccencia il campo Utile e dilettevole Russotto 6 Inutimenti nei vusi e scongioruti fino al momento dell'assist pocce a 2 Poi a difendere il sfioro 4 gol Su si montava la testa Spidio bello giocatore che è Castiglia senza voto Allora quando era nata la Sando Stefano Già si è più sfasciato per all'auce e finito che si asciuppeva i due sti sosterannosi A ricopieghi di Russo 6 Chia sa così Ancia satta Che ancora si stava mangiando una cattuccia da Kofiustel A cominci a correre come se fosse assicuratore carabinieri e famma che renassi sa calilla che uno sfrutta sgracciatore indignoso Preparato Pangaro 7 e mezzo Quasi tutto perfetto La squaccia fatta 6.000 Già dopo menz'ora su stava pocce a 0 non c'era nè di che dire Pichic e squaccia che avevano can buttusare si sa fare la cussì Appo ma sfortuna di essere uno meno con rigore che all'appi c'era cosa ripigli alla coppa di mazzolo E con tutto che ero uno meno la sta ci attaccando i picchi sa vincere Grinda carattere e dubbad rossa la cussì Appo stombare via Appo